Il giorno più bello della tua vita tra le rocche celesti, nelle terre dell'infinito. Un evento speciale in un'atmosfera unica. Vieni a scoprire il fascino dei luoghi a Borgo Lanciano. Lasciati tentare dai menu della nostro chef, dal fascino della natura negli spazi riservati ai matrimoni. Relè e benessere Borgo Lanciano, per il sogno del vostro amore.